Il Vito Hai visto che c'è giù le orme della volpe? C'è la volpe che va C'è giù le zampette della volpe Ma vedi il Vito che se lo ricordava ha saltato il troppo È certo che la volpe che sta avendo Grazie a tutti. Allora, vai! Seconda! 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 Noi, noi, noi. Noi, noi. Vai in giro sotto se c'è la zona. Vai in giro sotto se c'è la zona.